. . . Pardon. dormi dormi figlio santo che la mamma sta qui accanto mangio tanto lui figliuzzo che ora bravo indigesto fosti figlio mio che pensa mamma tua a liberarti lo vangino figlio abbia pietà tenga signore un po' delipo un po' delipo un po' delipo Grazie a tutti.